E' un po' tutta la canzone E' un po' tutta la canzone E' un po' tutta la canzone Sto, da quel lato c'è molta gente, eh? Il pericolo è il nostro mestiere Finirà male Ma che stiamo a fare? Le menta Io proprio con cui un ammottitamento Andiamo da prendere un scemo stronzo del suo delirio C'era un pò E' un po' C'era un pò Ma hai rotto il cazzo Ma cosa fai? Ma cosa fai? Stru, il campanile, tira tutto il tiro Tutti gli attivi, tutte le rette del campanile E? E? Siamo arrivati alla strada, al terzo strato, prima di ottenere le spizze Pensando che siamo da soli anche da Vieni, vieni, vieni Siamo dei bambini mongoloidi, ragazzi Cioè, veramente Ma a me che sembrate così Tutti con la 104 E mi scemo Ignorate la madonna Siamo troppi su una quella del Bedford Ma non togliere la suspense in questo mondo Devi scegliere appurata mia Tra le mille varietà di auto che ci predispone questa tenda Il venditore indiano che ti fa scegliere le robe Basta Lux Mega E' arrivato un pioniere e ci ha tirato una grana E' arrivato un pioniere e ci ha tirato una grana Sì Mi piacere, adesso possiamo andare Senza la ribimibilità da là, per cortesia Andiamo a sento me a vengola là Dentro te è proprio la cazzo Sì Sì No No Cristo no Ah c'è chi è che mi ha tirato il fosforo C'è chi è ucciso, c'è chi è ucciso Chi è che mi ha tirato il fosforo? Hai rovinato tutto Ci siamo annientati da soli No, vedi, vedi Non sparare a noi La stronzata Non è venuta vecchia Che faccio i miei peggiretti in città? Vado a sprità, vedi, vedi, è molto caloroso Questa è la stronzata Vedi gentile Ma pezzi di merda Cazzare, cazzare, cazzare No, vedi, vedi Eseguiamoli, andiamociamoli Vieni, Luz No, non curva Lambero Cos'è? Per tirare lì, ma inizio Cazzare, cazzare, cazzare Cosa cazzare che state sparando con gli APCR? Eh, che è un cecchino? Io non so, ma ancora una squadra in questo momento Non ti vergogna Ho fatto anche un cecchino, l'ho comitato così Era tutto contento Non ti vergogna, non faremo un numero Caguito Ehm Assardo Ma una, ci ha voluto un caricatore per uccidermi che ero fermo lecce e spuglia No, ma che cos'ho Bruciate i vostri, i loro villaggi Tony Grinton No, no, no No, no No, no Non ho fatto le cose Io c'è arrivato in bucchia, il progetto non è morto, che casino ho fatto Non c'è mai che accolto il progetto Si canna, stasera Questo mi ha sparato con un Beltrugger Sai quando uno ti sta sul cazzo che ti puoi ripare il base? Si Hi, Naruto You're the squad leader Give it to me I love democracy EICHE Siamo comandati da parte Ma chi lo vuol dire? E stai comandando in questa maniera? Sì Non abbiamo veicoli Non ci sono altri veicoli nella main Suicidatevi tutti Ok stop that For a second please Stop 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 One second man Wait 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 Nooo Perché mi sembra che poi ci siamo inclinati di 45 gradi Oh no I'm going on foot Fuck that I don't care I'm the Ovest Sono esplosi E sono esplosi se continuiamo ad attaccarli frontalmente così possiamo usare anche Madonna Oddio Senza fatta si è felice Eh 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 Vediamo il capolavoro E' un fenomeno Ho visto l'ho visto l'ho visto Ma cosa che spara salgo dentro sorretta Ma io sono zotto il carro adesso Eh lo so Lo so Finché sei sei salvo Po' In mezzo alla mia destra In mezzo alla strada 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 Oh è lì Oh ha penetrato No no mi si è rimontato tutto Nooo Sì l'ha penetrato Riesco a ingaggiarla Oddio lo stronzo viene con un angelo non è mai libero il nome del punto del punto di vista definitivamente gente tegnate c è rimasto qualcosa e per me non so molto importante a te un culturale terrore non voi state giocando No, non l'ho ucciso abbastanza Nei tiri tu, signor Luca, per favore Mamma mia Lo faccio Però ora che l'hai ucciso potrebbe esserci una punizione, stronzo E io quando ho ucciso tutti e tre Hai ucciso tutti e tre Ma devono farla molto meglio Invece è stata fatta questa punizione di corretto Con una infinita di stronzato L'ultimo battlefield che c'era della seconda guerra mondiale Era tipo 1.242 Ho preso il primo dosso che c'era E ho volato via lo Sherman No, no Ma quindi Dove che ha? Dove che ha? Come laghi C'è la Dream Team moddata con No, niente moddano No, scherzo Sulla nuca Come traditori Io ti ho coltellato con uno strumento AAAAAAAA AAAAAAAA Che la muttana è la cazzo OI Da che lato siete? Tedeschi Sì Ha fatto il rally E' il carro E' tutta la squadra Non succede mai C'erzo Siamo morti tutti Tranne lo squadriere E' la lega Steg out qua cazzo Luz Siamo stati sfortunati No, ma che? L'ho fatto di nuovo Mi ricordo di quello che è strumento di parlare No, ma Cosa ci sono No, ma Non so, mi spieghi Cosa hai fatto di nuovo Cosa hai fatto di nuovo